Dunque dirò la somma fa Dio di Salvatore Di Giacomo. Una domenica di Pasqua del 1900, Padre Eterno, che si è sussuto sempre in te primore, di buonissimo umore si sta immerso e sette, fece chiamare a San Pietro e le ricette. Ne pie, senti, stamattina è una bella giornata e l'aria è fina fina, vorrei fare una scappata in terra, che te ne pare? Ma, dicette San Pietro, santa napolitana in paradiso, capo guardapurtone. Ma lei siete il padrone, volete vedere la terra, però francamente la terra è un poco afflittiva, vi avesse a disgustare. Ma che dici? Su Vesti, discendiamo, dove ci fermeremo? Dove andiamo? Napoli, ti pare? Sì signore, si dice vita Napoli, pomoro. E senza perdere tempo, là per là San Pietro si vestette come il fu. Un pantalone inglese a quadriglieno, un gilet come porta nei cocò, tutto piselli verdi in campo blu, cappiello a tubo, cravatta a rabà, scicco stiffello di color rapé e un piccolo bastone di bambù. Sto bene, elegantone, e chiamo dunque quando mi piglia i guanti. E non batter d'occhio, eccoli a Napoli, in mezzo a Piazza Dante. Un padre eterno, te l'occhio attorno, scansa in un tram, si mettette in lente, ma proprio come un semplice mortale, ma però con accento furastiero, dice: le mica mal questa vostra città, ci manco dal secolo passato, ma proprio molto, molto migliorato. E la stato qui davanti, cosa l'è? L'Aligherio? No, dice, questo è Dante, grand'uomo. E questa è la famosa chiesa San Michele, quello, vedete, è il liceo Vittorio Emanuele. O Paterno guardai spaventata, struppia, stuorta, ciecata, vicchiarella, appoggiata e bastoncella, scartellata, malata, e certo occhi arrossuta, chine lacrime, e mano secca, aperta, stennuta. A carità, sta voce a centenara, sentetta da tutta parte, disperata, strellà. E quasi le parette d'intaneche lontana sentia stessa la mente. A carità. Con una rasella amara e allisciando sa barba francescana, San Pietro sospirai, non c'è che fa, ma uno va frastornato, sentite a me, piuttosto quando siamo in paradiso se ne riparlerà. Come? Non ho capito. O Padre Eterno capuzziava, parlava isso solo, teneva mente in aria. Tutto insieme fece segno che a mano e in un lenzuolo scendette sulla terra lentamente, lo stendettero a terra in piazza Dante, un centenario d'angelo tutto vestuto e vela. C'ha ammontunaina tinta e poveriella e si portava in cielo.